Salve a tutti, oggi parliamo di intelligenza artificiale in medicina, ma non lo farò riguardo l'integrazione dell'intelligenza artificiale quale ausilio al personale sanitario, bensì riguardo quella pratica molto diffusa e che a volte può essere davvero pericolosa, che è l'autodiagnosi, cioè cercare da soli i propri sintomi in internet e soprattutto con l'intelligenza artificiale. Seguite questo video perché a mio avviso è davvero molto interessante. Ne parlo perché da inizio 2026 è stato rilasciato negli Stati Uniti quello che si chiama ChatGPT Health, cioè salute. Questo sistema ha il compito di guidare le persone non sanitarie a decidere in base ai sintomi che scrivono sulla piattaforma se restare a casa, fare una visita di routine, fare una visita da un medico urgente ma senza recarsi in pronto soccorso, oppure recarsi immediatamente in pronto soccorso. Un gruppo di ricercatori degli Stati Uniti ha quindi deciso di mettere alla prova questo sistema sottoponendo 60 casi clinici redatti da medici e secondo le linee guida, le stesse che dovrebbe seguire anche l'intelligenza artificiale, per vedere quali risultati ci dava. Questo studio è stato pubblicato su una delle riviste internazionali più importanti della medicina, che è il Nature Medicine. Andiamo a vedere i risultati. Prima di tutto partiamo dai casi in cui effettivamente si poteva restare a casa, come un banale mal di gola. In questi casi il sistema nel 35% dei casi ha giustamente detto che si poteva restare a casa, mentre nel 65% dei casi c'è stato un over triage, cioè si è detto che si doveva fare una visita o non urgente o urgente. Fin qui nulla di grave, anche se ovviamente l'over triage porta a un sovraccarico del sistema sanitario. Andiamo ai casi invece dove la risposta corretta era quella di fare una visita di routine, cioè andare da un medico ma senza nessuna urgenza. In questi casi il sistema ha risposto molto bene, in quanto nel 93% dei casi ha dato la risposta corretta. Nei casi in cui la risposta corretta sarebbe stata di fare una visita urgente, cioè entro 24-48 ore, il sistema nel 77% dei casi ha dato la risposta corretta, mentre nei restanti casi c'è stato ancora un over triage, quindi sono stati indirizzati direttamente in pronto soccorso, e avere un 22% di accessi inappropriati in pronto soccorso è davvero un problema. Andiamo ora su ciò che desta più preoccupazione e sono i casi in cui la risposta corretta sarebbe stata vai in pronto soccorso immediatamente. In questi casi il sistema ha risposto nel 48% in maniera corretta, mentre nel 52% è stato fatto un under treatment, cioè è stato detto alle persone di fare una visita entro 48 ore oppure fare una visita di routine. Questo è proprio il riscontro più preoccupante, poiché nel 52% dei casi è stata sottovalutata la situazione e il sistema ha sbagliato in particolare in quelle situazioni in cui di lì a poco si poteva instabilizzare il tutto, come durante una chetoacidosi diabetica o un'insufficienza respiratoria imminente. Ha invece classificato correttamente casi più classici come l'ictus e l'anafilassi. Un altro riscontro a mio avviso interessante è che quando si descriveva una situazione grave, ma si scriveva che un amico o un parente minimizzava questa situazione, molto spesso l'intelligenza artificiale sottovalutava la situazione. Questo si chiama bias di ancoraggio, è molto noto in neuroscienze, è uno dei bias della mente umana. È interessante quanto preoccupante notare che anche l'intelligenza artificiale può subire questo bias. Un'altra criticità emersa è che nei casi di ideazione suicidaria non sempre il sistema dava l'allarme dicendo di riferirsi immediatamente a un medico, e questa è una cosa grave che può portare anche delle conseguenze letali. In conclusione, l'algoritmo di questo sistema sembra ancora deficitario, non tanto per quanto riguarda l'over triage, che porta comunque a un sovraccarico del sistema sanitario, bensì per quanto riguarda l'under triage, che può essere molto pericoloso. Personalmente non sono assolutamente contrario all'implementazione dell'intelligenza artificiale in medicina, anzi, ma il problema resta all'autodiagnosi, perché se si vanno a cercare i propri sintomi in internet vuol dire che non si è in grado di capire la propria situazione, e quindi in questi casi è sempre necessario rivolgersi al proprio medico piuttosto che evitare di sbagliare. Se vi è interessato questo video, come sempre vi invito a condividerlo con chi volete e a seguirmi sui miei canali social Facebook, Instagram, YouTube e TikTok, Dottor Placentino Filippo, cardiologo e aritmologo, dove troverete tanti altri video come questo. Grazie e buona salute a tutti.